Ciao a tutte! In questo video voglio farvi vedere come fare questo charm che ho chiamato tempo variabile, appunto perché in questi giorni non si capisce mai che tempo c'è, anche se è estate, a volte c'è sole, a volte ci sono le nuvole, a volte piove. Quindi mi è venuta l'idea di fare questo charm che mi sembra molto carino. E adesso vi lascio il tutorial. Allora, come colori ci serviranno solamente del bianco. Io uso il bianco perlato della Fimo Effect. Dell'arancione, questo l'ho fatto io mischiando un giallo e un rosso, e questo è il giallo questo che uso io è il giallo girasole. Allora, partiamo dal colore che si deve sporcare di meno, quindi il bianco, e andiamo a dargli una forma un po' a rombo, diciamo. Io uso il bianco perlato sia perché mi piace molto l'effetto. Per dare un effetto alla nuvola, quindi un po' più brillantinoso, visto che effettivamente le nuvole sono piene di acqua, e sia perché è estate, quindi il fimo bianco è praticamente liquido. Vi chiedo scusa per la messa a fuoco che sta facendo quello che gli pare. Ok, una volta ottenuta una forma così, prendiamo un taglierino, qualsiasi cosa di abbastanza sottile, e andiamo a cercare di dargli la forma della nuvolina. Ok, una volta ottenuta una forma che ci piace, questa mi sembra molto carina per una nuvola, possiamo passare al sole. La faccina andremo a fare dopo. Allora, intanto per cominciare prendiamo l'arancione e facciamo un cerchietto. Questo metodo per il sole è ispirato a Rice Charms, che pronuncia, vabbè, anche perché sinceramente non mi viene in mente un altro modo per fare il sole in fimo, visto che i raggi non sono una cosa proprio facile facile da fare. Allora, per fare i raggi, appunto, andiamo a fare delle puntine premendo con le dita. Una volta ottenuta una forma come questa, possiamo prendere la parte gialla e ci facciamo una semplice pallina. Schiacciamo. E quando è della grandezza giusta, possiamo metterla sul sole, sui raggi. Ecco, cade così. Adesso immaginiamo un attimo come sovrapporlo e prima appunto di sovrapporlo andiamo a fare le faccine. Avevo pensato di fare nel sole una faccia triste perché appunto è coperta dalla nuvola e nella nuvola una faccina sorridente. Prendiamo due palline di fimo nero e andiamo a fare gli occhietti. Uso un dotter per schiacciarli meglio. Se non avete un dotter, io quando non lo avevo usavo uno stuzzicadente con la punta limata, con la lima per unghie, così diventava un po' più arrotondata. Ecco, e adesso manca solo la faccina. Quindi facciamo un piccolissimo serpentello. Mi aiuto con il dotter per mettere la bocca. La metto all'altezza degli occhi. Ecco, qui il sole con la faccina triste. Scusate, oggi ho una voce un po' roca, vabbè, non so come mai. Ora passiamo alla faccina felice sulla nuvola. Ecco, una volta fatta anche la faccina della nuvola, possiamo andare a sovrapporli. Se
Se preferite potete mettere un po' di fimo liquid qui nella parte dove si sovrappongono in modo che sia più difficile che si stacchino. Ed eccolo qui. Io spero che vi sia piaciuto e vi saluto. Ciao ciao!